Benvenuti in questa guida tecnica sul Dyson SV30. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Oggi ci occupiamo di un problema comune. Il tuo Dyson SV30 fa un rumore strano e non aspira correttamente. Questo può succedere per diversi motivi, come un motore difettoso o un filtro intasato. Se non affronti questo problema tempestivamente, la tua aspiratrice potrebbe smettere di funzionare del tutto, causando fastidi e costi aggiuntivi per una riparazione più complessa. Per questa riparazione, avrai bisogno di alcune semplici attrezzature, un cacciavite a croce, un cacciavite a taglio, pinze, un nuovo motore compatibile per il Dyson SV30 e un panno per la pulizia. Iniziamo! Per prima cosa, spegni e scollega il Dyson SV30 dalla corrente. Assicurati di lavorare su una superficie piana e pulita. Usa il cacciavite a croce per rimuovere le viti che fissano il coperchio della parte superiore. Fai attenzione a non graffiare la plastica durante questa operazione. Una volta rimosso il coperchio, potrai vedere il motore. Il rumore strano potrebbe derivare da un motore usurato o danneggiato. Controlla visivamente se ci sono segni di bruciature o polvere accumulata. Se noti qualcosa di sospetto, è il momento di sostituirlo. Per estrarre il motore, scollega i cavi con le pinze, facendo attenzione a non danneggiare i connettori vicini. Rimuovi le viti che fissano il motore al corpo dell'aspiratore e sollevalo delicatamente. Prendi il nuovo motore e posizionalo nello stesso alloggiamento, fissandolo con le viti che hai rimosso in precedenza. Ricollega i cavi come erano, assicurandoti che siano ben saldi. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Ora rimonta il coperchio superiore, avvitando le viti che hai tolto all'inizio. Assicurati che tutto sia ben fissato e che non ci siano parti allentate. Infine, collega il tuo Dyson SV30 alla corrente e accendilo per verificare che funzioni correttamente. Dovrebbe aspirare senza fare rumori strani. Per prevenire futuri problemi, ti consiglio di controllare regolarmente il filtro e pulirlo, oltre a evitare di aspirare oggetti che non siano polvere o detriti comuni. Assicurati anche di mantenere il motore libero da polvere per garantire una lunga vita al tuo dispositivo. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.